... ... ... ... ... ... Non so che dire Non so che dire Non so che dire Non so che dire, ve lo giuro Non so che dire Che dementi Siamo veramente dei dementi Siamo veramente dei dementi Perché non solo l'arbitro Non ci dà un rigore solare Sul Ranieri nel primo tempo Clamoroso Ma il secondo che ci danno si sbaglia pure Quindi lebbene non ci abbiano davo neanche il primo Lebbene non ci abbiano davo neanche il primo Lebbene perché tanto si sarebbe sbagliato anche Ello Lebbene non ci abbiano davo anche il primo Oh almeno ha sbagliato anche Nico González È tornato Ha sbagliato anche lui il rigore Perfetto Ora si è fatto la tripletta Ha sbagliato Buonaventura Ha sbagliato Icone Adesso l'ha sbagliato anche Nico González Però almeno lui è il battitore di rigore E va a fanculo se lo sbaglia Oh non aveva mai sbagliato finora Però puttana Eva proprio oggi doveva sbagliare Proprio oggi doveva sbagliare Oggi doveva sbagliare Oggi Oggi doveva sbagliare Fanculo vai oh E che c'è da dire ragazzi A parte errori arbitrali Abbastanza evidenti Insomma Che in realtà A parte i rigori non è che ci sia stato Niente di che Ma E sono più forti E che cazzo vi devo dire Cioè si è giocato anche bene Cioè la Fiorentina Non ha giocato male oggi Io mi aspettavo molto di peggio Mi aspettavo una partita Molto peggio di questa Anzi All'Inter per qualche occasione Gli è andata anche bene Appunto il rigore si è sbagliato Un altro che non c'ha Appunto il primo E loro in primo tempo non ci hanno dato All'Inter gli è andata anche bene Si Si sono meritati comunque la vittoria Perché sono più forti ragazzi Chi la mette dentro C'hanno un attaccante Di buono Che c'ha 20 gol in Serie A Noi ci se ne ha due Che insieme ne hanno fatti cinque Sei in Serie A Ma vaffanculo vai Anche Italiano non ha sbagliato niente Oggi della formazione Perché andava bene così Andava bene così Le due punti hanno pagato in positivo Perché alla fine Non hanno fatto una brutta partita Nessun dei due Né Inzolà Né Beltran Sempre le solite disattenzioni Inzolà che sottoporta Di buono C'ha La hume Una finalizzazione Di buono Di un bruco Di un pisello marino Che palle Che palle Un'unica nota positiva Lei è il ritorno di Nico Mettiamola così Un'unica nota veramente positiva Lei è il ritorno di Nico Tanto io lo sapevo già Che si sarebbe perso Lo sapevo di già L'avevo detto anche ieri Lo sapevo di già Che si sarebbe perso Però ve lo giuro Mi tira il cazzo Se è perso in questa maniera Perché te la buttate Come sempre Sei un demente Maldetto Patentato Siamo dei coglioni Clamorosi Siamo degli imbecilli Ma una roba Senza senso Senza senso Senza senso Siamo dei coglioni Clamorosi E sta partita Non era impossibile Da pareggiare Anzi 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 Solo noi Diobono Solo noi Queste cose Solo noi Quanto siamo dementi Quanto cazzo Siamo dementi Vaffanculo vai Che poi ripeto Non si è giocato Nemmeno male Però le occasioni Che te devi Sfruttare Per buttare dentro il pallone Devi buttarla dentro Cazzo Cazzo Che adesso c'è troppe partite Che tu fai Zero go Un go Per sbaglio Zero go Un go Per sbaglio Contro l'Udinese La fatti tu Non lo sai Nel mente Ma dai Ma dai Ma dai O per carità Appunto c'era l'Inter Contro eh Cazzo C'erano 10 go In campionato subiti Ci sarà un motivo Sono molto più forti C'hanno un portiere Veramente forte C'hanno un attaccante Che è un mostro C'hanno un centrocampo Che tra l'altro Gli mancava anche C'hanno una culo e barella Oggi Perché se no sa che Che ridere Che palle Ve lo giuro ragazzi Mi gira il cazzo In una maniera Perché tanto Nel culo La pigliamo sempre noi Sempre noi La pigliamo nel culo In queste partite così Quest'anno Porca puttana Contro Lazio Contro il Milan Contro la Roma E se fate se pare già Non se lo meritavano mai Perché siamo dei dementi Non si riesce a fare gol In nove contro undici Stasera si sbaglia Un rigore E uno non ce lo danno Ma vaffanculo vai Ma vaffanculo vai Ma vaffanculo vai Ora non c'entra un cazzo In mercato di gennaio Non c'entra un cazzo In mercato di gennaio Non si è preso nessuno Perché la partita di stasera Anche se prendevi Gesù Comunque la perdevi Però da qui Ora Ora Finiamo sto cazzo Di mercato E prendiamo qualcuno Brecalus è già Levato dai coglioni Prendiamo Ruben Vargas Vigarva Ruben Vargas Prendiamo Ruben Vargas Ovvia Prendiamo qualcuno Non c'entra un cazzo Il mercato Perché il mercato Poi si farà Per bene E io lo voglio Vedere fatto Per bene A giugno E qualche d'uno Non si può vedere in campo Fa cacare Fa Fa cacare Niente Tanto Si è perso Ve l'ho detto Lo sapevo Si sarebbe perso Niente Peccavo Perché come sempre La si piglia in il culo Sempre noi Perché poi Si è fatto tutto noi Si è fatto tutto noi Si è fatto tutto noi Si è fatto Si è fatto tutto noi Non c'ho altro da dire ragazzi Non c'ho veramente altro da dire Stava una partita bella anche A vedersi Bella Bella Perché se te tu fossi stato Un tifoso Chiunque sta guardando sto video Che non è né tifoso dell'Inter Né di tifoso della Fiorentina Penso si sia divertito stasera E abbia anche riso diverse volte Cioè a pigliarci per il culo Perché veramente Solo noi Queste cose Veramente solo noi Quest'anno Queste cose Imbarazzanti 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 I belli che non se ne ho menzionato male Appunto Incredibile Sempre forza Ragazzi Ci siete domani Alla live reaction C'è da ridere Ciao